Musica Ciao a tutti i rockers e benvenuti in questa nuova Piadina Challenge Oggi ci troviamo con Andrea Ciao Walter, holà E Lorenzo Vi è Siamo invece il pubblico e altre due pubblici Altre due pubblici Bene, allora, nella Piadina Challenge Madonna mi sono caduto a fare i pazzolettini così Allora, l'obiettivo è Abbiamo scritto degli ingredienti E abbiamo messo questo bicchierino Dobbiamo scegliere tre a testa Per poterli mettere solo le nostre piadine e pizze Partiamo quindi subito Chi sarà il primo fortunato per cui ci rinziamo da Andrea Questo? Guardi da dove stai visto Uno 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 Aspetta Apido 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 No ragazzi Sugo, aglio, olio e peperoncino Tocca a me? Oddio Marmellata di ciliegie Marmellata di ciliegie Ragazzi, marmellata di ciliegie Dov'è la marmellata? Cacciatemi la marmellata di ciliegie Magari passiamo Ah, è forso Su Grande ragazzi, grande Andiamo già alla gamba Tanto fa Si prepara Si prepara la volta Ragazzi, facciamo uno Oh Oh Bella Oh Vai Oh Latte condensato Latte condensato Buona Questo schifo qua Io che sono intollerata lattosa Non me lo posso mangiare Quindi grande Allora Di nuovo Andrea Come ho detto Ci saranno tre ingredienti a testa Quindi metteremo Sopra le nostre pizzarelle Sembrano sane Ah Facciamo anche un applauso Al nostro cuoco Andrea Che ha cucinato la pizza Che è uscito? Oh Ragazzi Oh Non può Non posso Allora All'ascento Cioè All'ascento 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 Caggiori Non può Perché è adergicare le uomini Dammi a me Se no Esce di nuovo L'altra volta Eh no Eh no Ma no Poi bisogna rimetterlo E lo metti E lo metti dopo Solo riprendi Sica meglio Metti l'ara Vongole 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 Marmellata Di mele Mirtillo Marmellata Polpa poi Lorenzo Il nostro Lorenzo Metti qua Ah no Questo bisogna Ok Mescola Mescola Grazie ragazzi Cioè Manco stessi giocando A Dati Guarda Già che la marmellata Di ciliegie Su quella pizza Mi cascano sempre Che cazzo Eh yogurt Yogurt Senza lattosio Alla fragola E quello che volevo io Tocca a me Madonna Se mi esce Vongole Le vongole Yogurt Ti giuro che Mi immagino Cosa posso Cicli Al che Al che cavolo Al che No Quello è suo Quello è tuo Porca di Guarda Ma i fagioli Sono usciti No Ecco Al Stanno ancora tutti in live Madonna Se è capitano a me Che sono rimasti Due fagioli Le vongole Il pesto C***o Le marmellate Quella Madonna Schifo Che cos'è questo Miele No No Che miele Che miele è buono No Sì però sulla pianina Con il pomodoro mozzarella Ci sta E con il latte E con il latte condensato Appunto Ok Andrea Vado Vado Pesto Pesto Ragazzi Il pesto Il pesto alla Genovese Eccoci qua Allora Siamo rimasti Come aceri Mi nemici Mi faccio I fagioli borlotti Della LB Ragazzi Compratelo Non è qui Vongole al naturale Delicius Delizia proprio Fanno cagare al cavolo E i fagioli Cannellini Cannellini Lorenzo Ragazzi Sono rimasti Tre in Sono rimasti Sono rimasti Ciao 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 Salve